Le donne, i cavalier, l'arme, gli amori, le cortesie, le audaci imprese, io canto, che furo al tempo che passaro i mori d'Africa e il mare, e in Francia no quer tanto, seguendo l'ire e i giovenil furori da Gramante lo re che si dievanto di vendicar la morte di Troiano sopra Re Carlo, imperator romano, dirò d'Orlando in un medesmo tratto cosa non detta in prosa mai né in rima, che per amor venne in furore matto. Tuon che si saggio era stimato prima, se da colei che tal quasi m'ha fatto, che il po' congegno ad ora dormi lima, me ne sarà però tanto concesso, che mi basti a finir quanto promesso.